Cordiale saluto, gentili amici e amiche alla visione all'ascolto, un veloce passaggio per quanto riguarda le notizie flash della giornata. Un uomo ha perso la vita questa mattina a seguito di un malore che lo ha colto mentre si trovava in mare a Lignano Sabbiadoro, zona Riviera, ufficio 4, inutili i soccorsi. A Montenars, in zona boschiva, un uomo di 40 anni è caduto da un albero durante le operazioni di potatura. È stato trasportato in volo in gravi condizioni all'ospedale di Catinara. A Paluzza, lungo la strada regionale 464, incidente stradale tra auto e moto. Il motociclista, circa 44 anni, è stato sbalzato per circa 10 metri. È stato trasportato d'urgenza con l'eliambulanza all'ospedale di Udine, dove si trova ricoverato in prognosi riservata. A Moggio Udinese, nella zona montana, per la precisione a cima della Sfinge, una persona di 30 anni è caduta da un'altezza di circa 10 metri. È stata recuperata dall'elicottero con non poche difficoltà. Il velivolo poi è atterrato al campo base di Moggio. Da lì l'equipaggio dall'ambulanza l'ha trasportato d'urgenza all'ospedale di Tolmezzo, per fortuna in codice verde, per una lesione ad un polso. A Cividale del Friuli, in viale Trieste, una donna di 45 anni è caduta autonomamente mentre pedalava in bicicletta. È stata trasportata d'urgenza all'ospedale di Udine, dove si trova ricoverata in prognosi riservata. Andiamo a chiudere a Pontebba, sulla ferrata Tenente Ferrante di Ruffano, settore Lomasti. Una persona di 34 anni che stava arrampicando è scivolata, restando però ancorata. Sul posto è giunto l'equipaggio dell'elicottero, è stata recuperata, per fortuna non ha riportato ferite. Chiudiamo qui questa edizione flash, ulteriori news come sempre sul nostro sito www.friulitv.net. Grazie per la visione e l'ascolto, non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata.